A parte che quell'erro Fedeiu, c'è Fedeiu? Fedeiu? Se non cambi il titolo ci vediamo in tribunale. Fedeiu? Dov'è? Fedeiu? Fedeiu? Avvisate subito Fedeiu, ci vediamo in tribunale. Allora, allora, è stato già arrestato, ma io visto che ha cambiato il titolo ho deciso di ritrarre la denuncia. Ci ero arrestato già per dire che ora siamo insieme al concerto. Fedeiu tutto pippato al concerto di Dante.